Allora, adesso abbiamo Marco 5 che legge quello che vuole, la pagina Pereira in inglese e la 40, inizia alla 40, quindi vediamo cosa sceglie Marco 5. Sono? Fratellino, sì, anzi, fratellone. Eccoci. Allora saluto tutti quanti. Leggerò due testi, uno coniugando il verbo aprire, anche perché oggi diciamo siamo in un mondo che è pieno di muri, costruiamo muri sia dentro che fuori di noi, e allora bisogna cominciare ad aprire invece di chiudere. E poi il secondo testo si intitola Scusate. Coniugando il verbo aprire. Aprite le porte. Aprite le finestre. Aprite le frontiere. Poi tutte le prigioni. Aprite la mente e il cuore. Aprite quel che c'è da aprire. Ogni strada, ogni piazza, aprite. Aprite gli occhi, guardate. Se non aprite, non siete. Ad ogni bellezza, aprite. Lo scrigno della tristezza, aprite. Lasciate vivere il fiore, il profumo dei sensi, aprite. Aprite alla rabbia più feroce, lasciatela salire. Il cielo ne avrà cura. Il suo abbraccio azzurro le ridarà il sorriso. Aprite al colore che avete smesso, alla memoria dimenticata, al mare che tornerà onda e smetterà di essere tomba. Aprite i muri sulla terra. Lei è un volto senza confine. Fate salire il suo canto, aprite le braccia, le mani, le labbra. Aprite la pace seppellita. Aprite alla carezza e al sogno. Aprite, aprite, aprite. Grazie, grazie. Era in inglese. Conjugating the verb to open. Open the doors, open the windows, open the borders, then all the prisons. Open the mind and the heart, open what's left to open. Open each road, each square, open your eyes, look. If you don't open, you are not to all beauty open, a casket of sadness. Open, let the flower leave, the scent of the sands. Open to the furious rage. Let it climb. The sky will take care of it. Its azure embrace shall restore its smile. Open to the color you have stopped wearing. To the open memory. To the sea that shall turn wave and stop being a grave. Open the walls of the earth. She is a boundless face. Let its change. Climb, open your arms, hands, open to buried peace, open to caresses, and to dream, open.